Non si sfugge alla morte. Siamo un po' l'appazzonati, ma ce l'apparevo. Ok. Salve. Dì a Jack di smetterla di inseguirmi. L'ho fatto. Non vuole darmi ascolto. Non cambierà mai. Nessun problema. Ci vediamo all'inferno. Ci vediamo all'inferno. Due, uno, attaccanti in arrivo. Fermate in campo. Ci vediamo. Fermo. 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 Non mi ha detto! Non mi sono pietà! Saravocci! La mia ultrasistica è scala! La mia torta è scala! Non mi sono scala! La mia ultrasistica è scala! Non mi sono scala! Non mi sono scala! Non mi sono scala! La faccia è in seguito! Non mi sono scala! Tragliarti, Caterine. La mia Ultra si sta caricando. La mia Ultra si sta caricando. Rapporto! È quasi un po' di qualsiasi. Fatemi salto. Questa è la vostra fine. L'universo canto per me! La mia Ultra si sta caricando. Molto quasi. Ratunatevi. Questa è una città. È un bel unico. Che è una scuola. Vei la scuola. È una scuola, che è iniziata. No, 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 no. Riposizionamento. Non posso morire in modo significativo. Ci vediamo all'inferno. Te ne servirebbe un po'. Mistoso! L'universo! Non posso morire in modo significativo. Non posso morire in modo significativo. Non... ci vediamo. Ci vediamo all'inferno. Raggruppatevi qui. Dio Stimolatore, somministrati. Piantate il protettricio di Roma. Ehi, una stella cadente. La mia Ultra si sta caricando. Attaccatevi. La mia Ultra si sta caricando. La mia Ultra si sta caricando. Servo un bucone. Eheh. Un grande protettricio per te. Vengite la bomba! Curra lo spirito della bomba! Despacate agli argielli! Un grande protettricio per te! Ehi, l'hanno! La mia Ultra si sta caricando. Un basso scuro. Io purifico. Reglupate. La nostra si sta caricando. Ci sono. Circuli ti adatti di attivanti. Un grito. Non è tanto per me. Versaglio terminato. La mia urla è quasi brutta. Compare la morte. La spirale della morte è brutta. Mi salvo il cuore. Ti attende una lingua. La spirale. Mancano 30 secondi. Ultra brutta. La azzurra. Ecco. La azzurra. La azzurra. La risa è brutta. Ma non è anche a l'arra. Questa è la vostra. La azzurra. Preparo il comitato di... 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 Preparo il comitato di...